Lo spettacolo di giochi pirotecnici in piazza Cavour a Favara ha chiuso i festeggiamenti in onore di San Calogero. La prima domenica di agosto, tradizionalmente, la città celebra il monaco originario di Calcedonia. Ieri mattina, nell'omonima chiesa in piazza San Calogero, si è svolta la Santa Messa e la mostra del pane votivo che i panifici e i devoti offrono al santo, distribuito poi in serata al rientro del simulacro. L'intera giornata di festa è stata contraddistinta dalle note del locale complesso bandistico Giuseppe Lentini con la classica zingarella, musica associata al Santo Nero. Nel pomeriggio la messa all'aperto e la processione. Intanto sabato scorso, durante lo svolgimento dell'8ª edizione della corrida in piazza allo Sbaraglio, il vicepresidente del Consiglio Comunale di Favara, Erika Matina, ha annunciato che grazie al suo personale interessamento e a quello del locale deputato regionale onorevole Nino Bosco, la Regione Sicilia ha elargito un contributo di 2.000 euro in favore del Comitato per i festeggiamenti.